Abbiamo fatto la cena al contrario. Prima abbiamo mangiato la carne, adesso abbiamo mangiato il bombolone e adesso l'aperitivo. Per vedere se ci viene ancora un po' di appetito. Visto che le mogli ci controllano a casa, adesso siamo in libera uscita e questa sera anche di caipirigna e caipirosca. E quindi allora stasera la cena al contrario. Quindi adesso dove andate? Adesso dipende dalle mogli. Guarda, quella è mia moglie. È scappata. Non lo so, dove andiamo Franco? No, abbiamo già mangiato adesso, abbiamo già mangiato sul serio. Ah, boh, avete fatto veramente la cena al contrario. L'abbiamo fatta al contrario, davvero. No, no, siamo partiti dal finale, dal dolce e siamo arrivati al primo. No, no, è vero, è vero, è vero. Com'è questo mojito? Mojito buono, no, questo è una caipirosca, è una caipirigna e abbiamo fatto cena con carne, poi paella, bombolone. Voi siete di Vercelli? Noi siamo di Vercelli, sì. Cosa ne pensate di questa manifestazione? Bellissima, bene, bene, bene. Benvengono queste manifestazioni. Quindi possiamo dire che Vercelli ha risposto bene. Mi ha risposto benissimo, penso. Veda le persone che ci sono. Effettivamente è tanto popolata, quindi ne possiamo fare un'altra? Sicuramente, anzi, una bella replica. Benvenga. Oh, c'è di nuovo Mario. Signor Mario, cosa ci dici? Sì, Svaldo Stano, grande mago della Fontina. Difatti l'ha fatta sparire nella sua pancia, sta Fontina, perché non ne vedo. Ah, no scherzo, è pieno, è pieno, è pieno. Bella gente, bella gente. Siamo contenti, la gente risponde bene, speriamo che non piova e andiamo avanti così. Grazie Mario. Grazie, grazie, auguri a tutti, grazie. Una panchina, non ci credo. È vero, è vero. Mi siedo. Ah, finalmente. Non ce la fanno più i miei piedi. Mamma mia, c'è davvero tantissima gente, bellissima manifestazione, i vercellesi sono tutti contenti, però ragazzi, vi dico la verità, mi sto addormentando, non ce la posso più fare. Aiuto, aiuto, dormo, dormo, dormo. Va bene, prima di addormentarvi ci vediamo alla prossima. Bye bye. Ciao. Ciao. Grazie a tutti